Amici di Calcio Napoli 24, rieccoci nel nostro viaggio per i quartieri napoletani che si stanno vestendo a festa per lo scudetto 2023. Siamo tornati a Forcella dove c'è una bellissima novità, non solo tutte queste bandiere, striscioni e i vari drappi bianco-azzurri, che vedi questo bello striscione 11 leoni, i vari drappi bianco-azzurri, ma c'è un'altra bellissima novità proprio a fianco alla scuola Annalisa Durante, non solo la formazione degli azzurri, ma questo bellissimo murales per Diego Armando Maradona in primis, con la scritta Forcella, poi eccolo qui poco più avanti questo doppio murales per Osimhen e Kvicha Kvaratskhelia, davvero magnifico e realistico, i due uomini simbolo di quest'annata. Adesso vedete nel dettaglio il faccione di Victor Osimhen, sotto c'è un water contro, con una scritta contro la Juve, qui in dettaglio anche Kvaratskhelia, davvero fatti benissimo entrambi questi murales, con poi sopra in alto a destra la scritta Forcella, che appunto richiama il quartiere in cui è stato posto questo murales, e poi dopo qualche metro anche quest'altro con un ciuccio su una Vespa, il pallone, lo scudetto numero 3, davvero molto molto carino e divertente. Qui nel dettaglio il murales del ciuccio con il Vesuvio sullo sfondo, ed ecco qui invece ancora quel di Kvicha Kvaratskhelia e Victor Osimhen. Qui invece poco più avanti questa scalinata su cui sono stati posti tutti i drappi bianchi e azzurri, questa ragnatela di, eh, di colori bianchi e azzurri appunto, che pervade e circonda tutta Forcella e non solo, ovviamente anche il resto delle strade che vi stiamo mostrando in questi giorni. Vedete qui dall'alto tutta la zona, anche poi dove più avanti c'è la pizzeria da Michele, e qui Forcella.